Io resto, chiamami, sfilazzi, insurso, eterno, apparizioni asincrone, non rendono l'idea del tuo tormento, chiamami ancora, un molle e un digio del tuo chisolo, diveste a festa e l'accelato contro luce di un ritorno. Chiamami ancora e forte, tu non ucciti, tu non partiti. A Luna Park ruota multicolore in tondo tra celeste e l'indaco, sediva scomodo a due cuscini, il cielo sopra, ai piedi, la terra incerta al termine del giro e tanti bimbi a svolazzarti intorno e tante coppie con riso sulle labbra e donne con un fiore rosso in mano e maschi senza fretta di distacco. «Urla, mi vieni!» «Urla, mi vieni!» «Rentaglio d'illusione non mostra la mia immagine!» «Perdi la festa nemmeno è cominciata!» «Nessuno torna indietro dal suo passato!» «Io resto!»